Tu sei come una terra che nessuno ha mai detto, tu non attendi nulla se non la parola che scorcherà dal fondo come un frutto tra i rami. C'è un vento che ti giunge, cose secche e rimorte, ti ingombrano e vanno nel vento. Membra e parole antiche, tu tremi nell'estate.